In generale il carlino è stato scientificamente provato che è il cane più brutto di tutte le galassie dell'universo Cioè proprio vince a mani basse, cioè proprio è il Real Madrid dei cani più brutti di merda del mondo Con tutto rispetto se qualcuno di voi avesse un carlino però avete presente com'è fatto il carlino? Completamente scevro di naso, non ce l'ha, sembra Califano, buonanima, quando ancora sniffava, uguale Ma quella disgustosa codina arrotolata, più che un cane sembra un porcellino sardo che ha sbattuto la faccia contro il muro, dai marazzante E soprattutto la cosa che mi fa incazzare del carlino di Lucio, ma in generale tutti i carlini Che il carlino è l'unica razza di cane che non sa abbagliare Il carlino non abbaia, scatarra Lo sente arrivare da Piazza Loreto, hai capito? Sembra che sia fumato dieci pacchetti di nazionali senza filtro E' l'unico cane che mi nasce con l'enfisema Una volta gli ho dato una scatoletta di Simenta, gli è venuta l'asma dell'emozione Ci voleva lo spulzino ventolina